Langeland esce in pressione. Jesus Navas a destra, il cross verso Boni di testa, la gira verso la porta, in due tempi McCarthy. Attenzione a Bolasi che punta la porta, ci prova Yannick Bolasi. Pancion a battere, ci sono 5 uomini dentro e 3 fuori. Pancion a cercare la testa di Bakary Sakho, chiuso da Vincent Kompany. Palla buona per Suare, sinistro largo dell'ex Lille. Agüero va via, intervento tagliagambe di Scott Dunn. Il segno della resa per il Kun Agüero e non sono buone notizie per Manuel Pellegrini in vista della Juventus. Si muove De Bruyne, riceve adesso il belga, va da Boni, riesce a girarsi, Wilfred Boni scarica verso la porta, McCarthy respinge, palla ancora buona, Nasri per Boni, nuovamente Boni, ma si salva ancora il Crystal Palace. Zaha rientra sul destro, adesso davanti a lui c'è Kolarov, cross interessante sul secondo palo, arriva la conclusione di Bakary Sakho, dimenticato dalla difesa del City, ma la palla finisce alta. Mangala, la verticale per Nasri, De Bruyne, ha visto l'altra parte Navas, palla sul po' scoperto, Navas può puntare la porta, Navas in aria, salta il portiere, Navas sbaglia incredibilmente a porta vuota, Jesus Navas al 51esimo minuto. Suare, cross sul primo palo verso Pancion, Joe Hart si fa aiutare anche da Kolarov. Poi va a destra da Zaha, un po' stanco forse il numero 11, cross interessante verso il primo palo, ci arriva Gale, ma la manda fuori. Nasri al limite, Nasri sul destro, Nasri va in porta, la parata, poi Ineacho dalla panchina, ci mette neanche un minuto il nigeriano Ineacho, classe 1996, fa esultare i tifosi dei Citizens che adesso possono raggiungere un risultato veramente incredibile. È vicinissima la quinta vittoria consecutiva, esattamente al 90esimo, Ineacho dalla panchina, 1-0. De Bruyne, palla profonda, Yaya Touré per chiudere il match, Yaya Touré davanti alla porta, Yaya Touré va da Ineacho, Ineacho non riesce a colpire, Navas dall'altra parte, Navas, Yaya Touré di testa, la mette a lato da neanche un metro. Finisce a Selhurst Park, vince per la quinta volta consecutiva il Manchester City, altro clean sheet, il quinto consecutivo per i Citizens.